Il Nicosia Beer Fest 2024 si è affermato come un evento di spicco nel panorama dell'estate nicosiana, trasformando il piazzale dell'ex salutatorio in un vibrante crocevia di cultura birraia, eccellenze gastronomiche e intrattenimento di alta qualità. Dal 2 al 4 agosto la manifestazione ha saputo coniugare sapientemente tradizione e innovazione attirando visitatori di tutte le età. Frutto di una sinergia vincente tra il Comune di Nicosia, la Regione Siciliana, l'Assemblea Regionale Siciliana, l'Associazione Culturale Audentes e l'Octoberfest Stefanese, il festival ha offerto un'esperienza multisensoriale unica nel suo genere. Gli appassionati di birra hanno potuto esplorare un ricco assortimento di proposte dalle classiche birre bavaresi alle innovative creazioni artigianali accompagnate da un'offerta gastronomica di street food che ha esaltato le eccellenze culinarie locali. La programmazione musicale, quale pulsante dell'evento, ha visto alternarsi sul palco artisti di valore. La scaricamu band ha dato il via alle danze il 2 agosto, seguita dagli Skakalab il 3 agosto con il loro mix esplosivo di reggae, hip-hop e sonorità mediterranee. Il gran finale del 4 agosto ha visto esibirsi Retroska, orgoglio nicosiano, con opening act per i leggendari Sud Sound System che hanno infammiato il pubblico con il loro reggae e dancehall made in Italy. Nei momenti di transizione il DJ Mirko Di Marco e Filippo Catanzaro hanno mantenuto alta l'energia con sette coinvolgenti garantendo un flusso musicale in interrotto e variegato. Il Nicosia Beer Festival 2024 si è rivelato non solo un evento di intrattenimento, ma un vero e proprio catalizzatore culturale capace di promuovere l'identità locale con la sua ricca offerta di sapori, suoni e divertimento. Il festival si candida a diventare un appuntamento imperdibile nel calendario di eventi estivi siciliani e un modello di successo per la promozione territoriale di alta qualità.